Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Allora, dove andiamo stamattina, ragazzi? Non farò molti giri di parola perché oggi dobbiamo fare un discorso molto serio. Chi c'era qua quando noi abbiamo fatto il tabernacolo di Mosè? È stato bello, no? E il tabernacolo di Mosè è meraviglioso, però oggi noi vedremo un qualcosa che probabilmente metterà la ciliegina sulla torta di questa cosa. E quindi noi iniziamo subito leggendo Atti al capitolo 15, versetto 16, e dice così: dopo queste cose ritornerò e ricostruirò la tenda di Davide che è caduta e restaurerò le sue rovine e la rimetterò in piedi affinché il rimanente degli uomini e tutte le nazioni su cui è invocato il mio nome cerchino il Signore, dice il Signore che fa tutte queste cose, a Lui note fin dall'eternità. Quindi qui in Atti, durante la nuova alleanza, durante il Nuovo Testamento, noi troviamo una dichiarazione di Dio che parlava di una casa che era stata fatta nella vecchia alleanza, ok? Quindi per farti capire bene questo discorso, dobbiamo vedere un attimino che cosa erano queste case, ok? Quindi durante il Vecchio Testamento sono esistite 3 case di Dio costruite dall'uomo. La prima, il tabernacolo di Mosè, che abbiamo studiato esaustivamente, in Esodo 25, e il tabernacolo era la casa proiettata da Dio, cioè lui progettata da Dio, lui stesso ha detto la voglio così, così, così. E questo mi fa pensare, immagina un architetto che non ha limiti finanziari, quindi ha tutti i soldi che vuole e deve disegnare la propria casa. C'è un architetto qua? C'è qualche architetto qua? Nessuno? Io ho un amico in Brasile molto ricco e lui è un architetto molto famoso in Brasile e la sua casa è uno spasso, la sua casa disegnata da lui è qualcosa di un sogno alla casa, è tutta in vetro, legno. Poi lui ha un salotto che non è il salotto principale della casa, ma è un bel salotto solo con un camino e un impianto audio da paura per ascoltare musica, no? Però fuori dal vetro tu vedi tutta questa piscina grossa che c'è fuori dalla casa, ma dentro il salotto c'è un taglio grande come questo pezzo qua di palco, con una piscinetta piccolina dentro la casa. E io ho iniziato a pensare, magari è per l'inverno, no? Uno vuole farsi il bagno, però comunque piccolina, così non è che è funzionale, no? E lo guardo e faccio, ma scusa, perché hai fatto questa piscinetta qua? Era estate, né? Noi eravamo in salotto così, coi pantaloncini, tranquilli, e lui, ma non hai capito? Ho detto, no, aspetta, lui toglie la maglietta, si tuffa, passa da sotto e esce fuori nella piscina. Dicevo, ma qua te la sei giocata? E quando vedevo lui che parlava della sua casa, io immaginavo Dio che costruiva il tabernacolo, perché io ti dirò cosa fare per me, quindi Dio fa qualcosa di meraviglioso. Però il bello del tabernacolo è che la prima cosa che succede è che il progetto era di Dio, ma la responsabilità di costruirla, di eseguire il progetto, era dell'uomo, ok? Perché noi non siamo figli di un Dio passivo. Dio non ha mai avuto con l'uomo una relazione passiva, dove noi stiamo là seduti a bocca aperta, piena di denti, aspettando che Lui ci butti il cibo in bocca. Anche nel creato è stato così. Dio non ha creato i frutti. Dio ha dato ordine agli alberi di produrre i frutti. Dio non ha creato i pesci, Lui ha dato l'ordine al mare, produca i pesci, ogni specie, ogni colore, che poi sta marea io detesto il pesce, non mangio pesce neanche, tutti questi pesci colorati, le balene, gli squali, pesce spade, pesce qui e polipi, io guardo, ma neanche li vediamo, no? Io guardo il Signore e dico, ma Signore, perché non hai fatto uno che va bene in pentola, uno che va bene al forno e basta, no? Questi pesci a Dio piaceva, perché era un architetto che faceva il suo mondo come Lui voleva, né? E quindi noi non siamo figli di un Dio passivo.
E la cosa bella del tabernacolo è che la prima cosa che Dio chiede al popolo per fare il tabernacolo sono state le offerte. Infatti quando parte nell'Esodo 25 la prima cosa che appare è le offerte. Perché? Perché Dio aveva dato una promessa ad Abramo. Là nei tempi di Abramo, proprio 2000 anni prima, Dio dà una promessa ad Abramo dicendo che lui sarebbe stato padre di un grande popolo, che questo popolo sarebbe andato in cattività, quindi sarebbero stati resi schiavi, ma che poi Dio li avrebbe tolto dalla schiavitù con grandi ricchezze. E questa cosa si compie ai tempi di Mosè, nel tempo levitico, 2000 anni dopo. Quando gli israeliani escono dall'Egitto, loro chiedono agli egiziani l'oro, l'argento, il bronzo, i teli, il lino e tutte le cose, pietre preziose, tutto quanto. Gli egiziani, pur di vederli andare via, gli danno tutto. Quindi Dio fa in modo che il popolo esca ricco dall'Egitto. Perché? Perché quando arriva il momento, Dio dà un ordine ai sacerdoti molto importante. Voi accetterete dal popolo offerte di oro, di argento, di bronzo, di lino fino, di pietre preziose. Perché questo? Perché Dio dà condizione al popolo di donare, ma Dio non è minimamente interessato nella donazione di chi non vuole. Lui dice: accetterete soltanto da quelli che hanno un cuore volenteroso. Su qua voglio fare una piccola premessa, che è molto importante comprendere una cosa. Io penso che molte volte, in modo innocente e ingenuo anche, molte persone insegnano alla Chiesa durante le offerte di aiutare la Chiesa, aiutare il regno di Dio. Non farlo, non vogliamo i vostri soldi, non ci serve a niente, Dio può fare la sua opera senza neanche uno di noi, amen? Questa è umiltà, dobbiamo essere umili e riconoscere che Dio non ha bisogno dei tuoi soldi, se ti pesa tienili. Perché questo? Perché nel libro dei Proverbi, credo, se non mi sbaglio, al capitolo 3, dice: onora il Signore con la primizia dei tuoi beni e Lui riempirà i tuoi granai. Dio farà tanto. E qualcuno viene qui e ti insegna che se tu dai avrai. Non è quello che dice la Bibbia, perché noi siamo talmente fissati con i soldi che noi ci dimentichiamo il principio del proverbio, perché non è dai che Dio ti riempirà i tuoi granai, quello è un extra che Dio fa perché è buono, ma il principio della Bibbia è onora il Signore. Onora il Signore con la primizia dei tuoi beni. Quando noi facciamo un'offerta in chiesa, noi non diamo per aiutare la chiesa, per pagare la bolletta, l'onore è tutto nostro. Infatti noi di Sabaoth non prendiamo mai la Bibbia per leggere prima dell'offerta, per convincerti di dare qualcosa. Non ci interessano i vostri soldi. Dio ci farà avere in altri modi. Dio toglierà dai pagani se c'è bisogno. Una volta a Milano, noi credo che anche qua lo fate così, a Milano non si dice nulla prima dell'offerta. Durante l'adorazione portate le vostre offerte al Signore, se volete. Amen? È importante questo. Una volta avevamo bisogno era una roba tipo 70.000 euro a Milano, e siccome c'è una cosa che le banche fanno a volte, che è io non so come si chiama, ma un eccesso di cassa, che loro possono dare delle donazioni a degli enti o delle onlus, eccetera, eccetera. Queste donazioni normalmente in Italia vanno sempre alla Chiesa Cattolica, però avevamo bisogno di questi soldi. Il pastore Roslin va alla banca e fa una richiesta, né? E lei ha fatto una preghiera: Signore, tu sei il padrone dell'oro e dell'argento, anche se quell'uomo volesse dirmi di no, dalla sua bocca uscirà un sì. E d'un tratto questo direttore della banca la chiama e dà questi soldi a noi. Quando lei va a firmare le carte, lui la guarda e fa: ma io non so perché ti ho detto di sì. Normalmente noi diamo alla Chiesa Cattolica, il pastore: lo so io perché hai detto di sì. Prova a dire no di nuovo e dice sì, perché non ce la fai. Noi dobbiamo, ragazzi, imparare che noi non c'entriamo nulla con questo. Quando Dio ci dà l'onore di dare qualcosa alla Chiesa, l'onore è tutto nostro, è tutto nostro. Se non è così, non dare la tua offerta, perché è inutile. Vi ricordate la Bibbia quando parla della donna vedova che dà 2 monetine? Dio preferisce 2 monetine con il cuore
piuttosto che 1 miliardo senza cuore. E non vuol dire allora che la persona che ha il cuore dà 2 monetine, no, perché chi ha il cuore non bada a queste cose. Amen? Una volta, quando il nostro studio di registrazione a Milano era pronto, mancava un computer che non avevamo ancora i soldi per pagarlo, costava 5.000 euro, è un mega computer bellissimo. Io sono andato a predicare in un'altra chiesa che non c'entra niente con sabato, no? Arriva una persona da me mentre mangiavo dopo il gospel, ero con questo pastore a mangiare, entra un uomo che neanche conoscevo e mi fa: Pastore Giulini, ma tu sei un dentista? Ho detto: magari, avrei soldi se fosse. Poi in Italia poi fa un impiantino 2.000 euro. Dicevo, magari fossi dentista, suono la chitarra io. Vuol dire... Mio padre diceva: fai il medico così avrai soldi per comprare le chitarre. Mia sorella l'ha ascoltato, io no, a lei è andata benissimo. Ho già una clinica sua, quindi sta benone. Mi ha portato a Capri un albergo 5 stelle pagato da lei. Io a Capri ci andavo in barca e passavo fuori così, ma la barca di uno che mi ha prestato così, ma... Che meraviglia. Cos'è che stavo dicendo? Ah sì, il computer. Il computer. E questo uomo mi fa: tu sei un dentista? E faccio: no, perché Dio mi ha detto che tu hai uno studio che manca un'attrezzatura. E faccio: no, studio. Non è che studio medico, è uno studio di registrazione. Sì, abbiamo uno studio che manca il cuore dello studio, che è un computer che gestisce tutte le cose, no? Ah, e quanto costa? Ho detto: adesso non lo so, stavo mangiando, avevo anche fretta perché dovevo andare da una città all'altra a predicare, poi come farò oggi, uscendo da qua andiamo a Catania, ero credo, in una città andavo poi a Bologna e quindi dovevo mangiare in fretta, e dicevo: guarda, adesso non ho tempo, sto mangiando, dopo magari vedi tu, non lo so, perché non avevo capito l'intenzione di quest'uomo, no? E a un certo punto lui fa: no, ma dimmi quanto costa. Ok, entro in Apple Store, 5.000 euro. Ok, e se ne va. Ho detto: adesso posso mangiare. Ok, inizio a mangiare. Poi torna lui dopo 20 minuti, mi tocca così, conta e mi dà 5.000 euro, no? E io dico: wow, ma perché? Perché Dio ha voluto così, ha voluto che noi facessimo più musica italiana. E da lì è grazie a questa cosa che è uscito tanti dei dischi di sounds che state sentendo magari su Spotify, su YouTube, escono da questa cosa qua. Perché quell'uomo mi guarda e mi fa: io avevo un'azienda che stava andando in fallimento, ma da quando ho iniziato a comprendere che non avevo mai onorato Dio con i miei beni, io ho iniziato a fare, la mia azienda è migliorata. Però qua lui ha detto una cosa che ho compreso il suo cuore: ma anche se non lo facesse, io voglio donare ugualmente. Perché noi non stiamo scambiando con Dio nulla, noi diamo a Lui perché Lui merita, perché Lui è degno, amen? Anche se Lui non ci desse più nulla, la Bibbia dice che Dio ha già tanto amato il mondo a punto di mandare Gesù a morire per noi, che altro vogliamo? È vero o no? Ma Dio dà di più? Dà perché è Dio, perché è buono, perché è un padre, né? Ma non facciamo affari con Lui, cerchiamo di amarlo per quello che è, amen, Chiesa? Questo è importante, è un discorso che molti pastori non fanno, perché sembra che sta tirando l'acqua sul mulino. Siccome non sono il pastore di questa chiesa, lo posso fare io. Quindi questa è il tempio il tabernacolo di Mosè era questa prima casa. Poi c'è stata una seconda casa che là avanti nel tempio il tabernacolo, e poi là avanti c'è stato così il tempio di Salomone. Quindi noi usciamo da quella fase dove c'era un tabernacolo smontabile che camminava nel deserto, e noi entriamo nella prima costruzione di pietra, proprio il primo tempio, che era il tempio di Salomone, tutto sontuoso, una roba meravigliosa, né? E d'un tratto arriva la terza casa di Dio, che era il tempio di Esdra, che è quello che ci sono i muri, che c'è il muro del pianto oggi, dove gli ebrei vanno lì a battere testa. Quello è il resto del tempio di Esdra che è stato abbattuto e poi è stato ricostruito da Erodi, ok? E quindi noi possiamo dire che ufficialmente ci sono state costruite 3 case per Dio nella Bibbia, né? Ma in mezzo a queste costruzioni c'è stato temporaneamente una tendina costruita dal re Davide, che era proprio il tabernacolo di Davide o la tenda di Davide, ok? E quindi quando noi andiamo a vedere
negli Atti 15, Dio dice, in questo passaggio di Giacomo, lui dice: dopo queste cose ritornerò e ricostruirò la tenda di Davide che è caduta e restaurerò le sue rovine e la rimetterò in piedi. E quindi di tutti questi templi meravigliosi, del tabernacolo che Dio ha voluto costruire, del Tempio di Salomone dove la gloria di Dio ha riempito il Tempio, del Tempio di Esdra che è quello poi che la Bibbia dice la gloria della seconda casa sarà più grande della gloria della prima, di tutto questo quello che Dio voleva ricostruire non era né uno né l'altro, era una tendina messa da un re in mezzo a un pezzo di terra con 4 pali, 2 tende e un'arca in mezzo. E tu dici: perché, Signore? Non esistevano rovine, come fai a ricostruire le rovine di una tendina? Come fai a ricostruire? Che cosa c'è da ricostruire? Né? E quindi per capire cosa Davide aveva fatto dobbiamo comprendere qua il contesto e dove si trovava l'arca prima, ok? Ed è successo cosa? Nel tempo del sacerdote Eli, sapete Eli, quello che ha insegnato Samuele a rispondere a Dio? Che quando Dio diceva: Samuele, se ti chiama di nuovo dice eccomi Signore, quello è lì. Lui era il sommo sacerdote, il giudice dell'epoca, ok? E in quel tempo Israele stava combattendo i Filistei e stava perdendo la guerra, ok? Stava perdendo la guerra, qua è prima di Saul e prima di Davide. E quindi in 1 Samuele 4:3 dice così: quando il popolo fu tornato nell'accampamento, gli anziani di Israele dissero: perché oggi il Signore ci ha sconfitti davanti ai Filistei? Andiamo a Silo a prendere l'arca del patto del Signore, perché essa venga in mezzo a noi e ci salvi dalle mani dei nostri nemici. Quindi qua noi stiamo vedendo un popolo che sta perdendo una guerra, e siccome ai tempi di Giosuè, ai tempi di Mosè, loro portavano l'arca davanti al popolo, dichiarando: questo è il Signore, è la nostra bandiera, Yahweh Rafa, Yahweh Nissi, il Signore Yahweh Sabaoth, il Signore che combatte per noi, il Signore degli eserciti. Quindi quest'arca andava davanti al popolo e la presenza di Dio metteva paura nei nemici, no? In modo che Israele, quando arrivava con l'arca, arrivava che era impressionante, i nemici cominciavano a combattere tra di loro, succedeva un macello e vincevano sempre. Quindi loro che cosa fanno? Senza nessuna riverenza verso l'arca dell'alleanza, nessun rispetto, loro dicono: portiamo l'arca così lei vincerà per noi. E qua tu capisci che Dio non c'entra più niente, che l'importante è prendere una cosa che Dio ha usato tempi fa come fosse un talismano e portarla davanti a una guerra. Perché? Per onorare il Signore, per fede, per riconoscimento che con Dio noi vinciamo perché Dio è buono. Vi ricordate il passaggio quando il pastore Stefano ha detto questa frase oggi, tenete le braccia dei vostri pastori in alto? È quello che Cur e Aarone hanno fatto con Mosè durante la battaglia. Mentre Mosè aveva le mani in alto, vincevano la guerra. Quando abbassava le mani iniziavano a perdere, no? Tanto che 2 hanno tenuto in alto le braccia di Mosè fino alla mattina, hanno messo anche una pietra in modo che si sedesse, perché hanno fatto notte fonda. Però quando Mosè finisce la guerra, lui non va nell'arca a cantare vittoria: noi abbiamo vinto. Mosè che cosa fa? Lui costruisce un altare per il Signore dicendo: il Signore ci ha liberato dai nostri nemici. È molto diverso credere che Dio è quello che combatte per te, piuttosto che prendere una cosa di Dio dicendo: dai, fammi questo, perché Dio non è il nostro segretario, Lui è il Signore. Quindi loro credevano che Dio vinceva perché? Perché Dio mi amava, la sua presenza sia con me, io vincerò tutte le battaglie, ma non perché lo uso per vincere, è perché se Dio è con me, naturalmente la sua presenza sconfigge qualsiasi cosa. Amen? Ma loro non erano più legati a questo, loro volevano portare l'arca affinché l'arca vincesse la guerra, era solo un talismano, ok? E quindi in 1 Samuele 4:4 dice così: il popolo quindi mandò gente a Silo e di là fu portata l'arca del patto dei signori degli eserciti, il quale sta fra i cherubini, e i 2 figli di Eli, Ofni e Fineas, erano là con l'arca del patto del Dio. Qua da notare una cosa assurda:
Ofni e Fineas, chi erano questi? Erano i due figli di Eli, ok? E questi qua erano tremendi, loro sono la causa per la quale Dio non voleva più avere un patto con Eli. Infatti Dio dice, lui aveva un patto con Aarone, ma lungi da me di avere questo patto con te, poiché i tuoi figli mi hanno disonorato e tu hai preferito onorare i tuoi figli piuttosto che il tuo Dio. Cos'è che succedeva? I due figli di Eli, Ofni e Fineas, a loro non era lecito prendere la carne prima che fosse bollita, perché non poteva mangiare la carne con il sangue né con il grasso, ok? E qua chiunque ne capisca un po' di salute capisce che Dio stava preservando la salute del popolo, né? Quindi loro bollivano questa carne. Io ti faccio una domanda: tu mi compri una bella fiorentina e prima di buttarla sulla griglia, che fai? La fai bollire per perdere il sangue e il grasso. Da siciliani che siete, che schifo, ragazzi. Capito? Cioè, carne bollita, poi la metto sulla griglia. Immagina la suola di scarpa che diventa, no? Ma era il comandamento di Dio. Però Ofni e Fineas, siccome volevano fare una bella grigliata loro andavano e infilzavano la carne con le forchette e portavano via. E la Bibbia dice che se i sacerdoti cercassero di impedire loro di fare così, loro li picchiavano. E Dio dice: Eli, fa qualcosa, guarda i tuoi figli. È qua che dico, ragazzi, noi non dobbiamo imparare più, non capisco questa cosa, non dobbiamo disonorare Dio piuttosto che onorare i nostri. Non è così che funziona. Una volta una signora è arrivata da me in una città lontana vicino a un vulcano, e non dirò che città è. Sono due, quindi adesso non sapete chi. Io ho guidato quella chiesa per 10 anni e a un certo punto arriva una signora da me che la conosco molto bene. Pastore, prega per me, mio figlio sta fumando la droga. E ho detto: assolutamente no. Non prego per te, no. Prego con te se vuoi, ma non per te. Ma perché? Perché io ti conosco da 10 anni, il tuo figlio oggi ha 18. E quando lui aveva 10 anni, sai tu cosa facevi? Io ti vedevo ogni domenica, tu prendevi e lasciavi a lui giocando là fuori durante la lode. E quando lui entrava in chiesa poi che correva di qua e di là, eccetera, eccetera, tu non l'hai mai ripreso. E poi d'un tratto, ogni volta che il gospel superava il mezzogiorno, anche se stavamo predicando ancora o adorando Dio ancora o pregando, tu ti alzavi mezzogiorno puntualmente e andavi a casa perché il bambino deve mangiare la pasta. Quindi tu hai insegnato tutta la vita al tuo figlio che giocare è meglio che lodare e che mangiare è più importante che adorare. Oggi il tuo figlio è così perché tu l'hai insegnato questo, perché tu hai preferito onorare tuo figlio. E ci sono cose veramente assurde. Ho trovato una volta un'altra coppia di una chiesa che il cugino loro aveva fatto un macello in chiesa, si è sbagliato veramente, ma ha creato una confusione ed è andato via arrabbiato con tutti quanti. E questi due sono spariti anche loro, due tesori, carini e coccolosi. Ma sai quella coppia che dice: che carina questa gente. E ho detto: perché sono usciti anche loro, no? E va bene. Passa un po', sono in un supermarket, sono quegli incontri che solo Dio può fare. Sono in questo supermarket, d'un tratto in una corsia che mi viene davanti, loro due. Ehi, basta allora, quanto tempo? Sono passati tipo 6 mesi, no? Quanto tempo, mi manchi di qua e di là. Ma sì, ma scusa, ma perché non vieni più in chiesa? Perché il mio cugino è andato via. E tu sei nato incollato a lui. Siete, sai, quei gemelli siamesi, no? Ma ho detto: scusa, tu pensi che lui aveva ragione in quello che faceva? Tu sai cosa faceva lui? No, figurati, mi vergogno di quella storia lì. E allora perché sei uscito dalla chiesa? E lui fa: perché mio cugino è uscito. No, figlio, tu perché sei uscito dalla chiesa? Lui guarda la moglie lo guarda e fa: appunto. E lui sai che risposta mi ha dato? Perché si fa così. Si fa così. Se il mio fratello decide di saltare da un burrone o di adorare Satana, va da solo, perché io non lo farò. Mi dispiace per lui. Amen. Tu devi. Una volta ho dovuto riprendere alcune persone a Milano, perché ho notato, principalmente quelli di Napoli, né? Non è Leo. Quelli di Napoli, perché a volte sale lo zio, non venivano in chiesa. Ragazzi, perché non siete venuti oggi? No? Ho cambiato turno,
era pure di turno nei servizi. Perché? Ah, no, è arrivato lo zio, devo onorare lo zio. Ma lo zio è credente? No. Ah, ok, quindi tu sei quel cristiano che quando il parente non credente viene, anziché tu che lo porti in chiesa, è lui che ti porta fuori. Che Vangelo forte c'hai nel cuore, figlio? Perché quando mia sorella è venuta, dopo 10 anni che non la vedevo, mia sorella è venuta in Italia con tutta la famiglia a fare la vacanza. Io lunedì ero con lei a Firenze, martedì ero con lei a Pisa, mercoledì ero a Roma con lei, un viaggio tremendo. Poi giovedì eravamo a Bologna, abbiamo fatto tutto il giro. Ho detto a lei, io ti porterò ovunque tu vorrai, ho preso anche le ferie, il pastore Rosa mi ha dato le ferie, io posso stare con te tutti i giorni, ma domenica sappi che te e tutti i tuoi scugnizi, i tuoi figli, il mio cognato, tutti quanti, voi sarete in chiesa ad onorare me la domenica. E lei è venuta, la stessa cosa, il mio cugino è venuto, è un capo di una banca in Brasile, lui è venuto 3 giorni, venerdì, sabato e domenica. Ho detto, venerdì ti porto qui, sabato, domenica ti porto in chiesa da me e domenica pomeriggio andiamo a Como. Va benissimo, perché la gente apprezza quando uno è convinto. Lui dice, vado a onorare mio cugino nella sua chiesa. E sotto il palco di Milano ho visto accettare Gesù mia sorella, mio cognato, le mie nipoti e il mio cugino. Amen. Quindi noi non onoriamo più i nostri figli o i nostri mariti o mogli più di Dio, perché l'onore che noi diamo a Dio sarà quello che si rifletterà nella nostra casa dopo. Amen. E loro, chi mandano a prendere l'arca del patto per vincere la guerra? Finesi e Ofni. No, è Finesi e Ofni, è un nome disgraziato da dire. Finesi e Ofni, né? Questi due qua. Ma è da genio proprio. Cioè tu mi prendi proprio questi, cioè, già stai usando male l'arca e mi prendi pure questi due qua per portare l'arca? E tanto se non diventa un fuoco dal cielo, no? E quindi Dio, stanco di questa cosa, ha detto, guarda ragazzi, basta. Dio dice basta a tutto questo e permette ai Filistei di vincere la guerra e addirittura di portare via l'arca del patto. Vi ricordate nella Bibbia che l'arca sta cadendo, uno cerca di tenerla e muore? Nessuno poteva toccare l'arca, i Filistei l'hanno toccata e l'hanno portata via, non gli è successo niente, perché Dio stava dicendo, per favore portami via da questo posto. Ma è così, è letteralmente così. Se tu analizzi e leggi la Bibbia seriamente, tu dici, Dio era talmente stanco che preferisco stare con i Filistei che con voi. Lasciali, puoi toccare, poi non ti faccio niente, vai tranquillo, aiutami. Però ragazzi, quello che succede ai Filistei dopo è meraviglioso, perché il loro Dio si sveglia con la faccia a terra e c'è l'arca del patto e Dagon, il loro Dio si sveglia con la faccia a terra, così una statua enorme, e loro lo rimettono in piedi. Il giorno dopo la statua a terra di nuovo e loro lo mettono in piedi. Il giorno dopo la statua ancora per terra con la testa e le mani mozzate e la testa nella soglia dell'entrata del tempio di Dagon. E loro dicono, ragazzi, questo Dio di Israele ci sta ammazzando il nostro, no? E tanto che nel tempio di Dagon, quando loro entravano, addirittura quando c'era la soglia della porta, fino a tutti gli anni dopo, i Filistei non entravano più così nel tempio. Siccome la testa di Dagon è stata lì, loro entravano così nel tempio per non calpestare dove c'è stata la testa di Dagon. Ed era un macello. Però poi, ragazzi, dice così, Prima Samuele 5,7 dice, quando gli abitanti di Asdod videro in che modo si mettevano le cose, dissero, l'arca del Dio di Israele non rimarrà in mezzo a noi, perché la mano del Signore è pesante su di noi e su Dagon, il nostro Dio. Cioè il vostro Dio sta picchiando il nostro. È meraviglioso. Io immagino Dio, ragazzi, che si divertiva. Che era lì, adesso Dagon te lo butto per terra, vediamo, va là, prendetelo, adesso gli mozzo la testa, adesso la incollate, capito? Ma poi vi dico,
Quando loro poi sono talmente stremati da questa cosa, loro chiedono che cosa possiamo fare per riparare il danno, per riparare questo torto che abbiamo fatto. Sa che cosa Dio chiede? 5 toppi d'oro e delle emorroidi di oro. Perché 5 toppi? Perché erano i 5 re dei Filistei. Cioè Dio dà del topo al loro re. Voglio 5 toppi per rappresentare i vostri re, dei toppi, né? Ma voglio delle emorroidi d'oro, perché tutti loro avevano le emorroidi. È venuta l'emorroide a tutti. Però qua, ragazzi, con tutto il rispetto, voglio farvi una domanda, perché è una domanda che mi sale in testa ogni volta che leggo questo passaggio, no? Non voglio chiedere chi ha mai avuto l'emorroide qua, perché lo sapete voi com'è, non è una meraviglia. A me non è mai successo, ma conosco degli amici, cioè lo chiedo per un amico, è presente, no? Ho degli amici che hanno avuto e quindi è una roba pazzesca. Ma qualcuno di voi ha mai visto un emorroidi? Come fa? Come fai a vedere? Non ci arrivi. Allora, no, ma adesso no, cerca di entrare nella Bibbia con me, perché c'è scritto. Quando Dio chiede i topi, l'artigiano fa che è un topo, lo so com'è, ma mi farai delle emorroidi. L'artigiano che pensa, io non l'ho mai visto. E quindi vuol dire che ha dovuto prendere un modello che è arrivato lì, ha fatto così, e l'artigiano e lui là tic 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 tic. Cioè è umiliante, è l'umiliazione del nostro Dio, mostrando a loro che con tutto quello che siete, che fate, i vostri dei, io mi diverto con voi. Voi avete davanti a voi il creatore dell'universo, quello che con le dita ha creato le stelle, quello che dice sia la luce fu, e voi pensate che mi mettete insieme a Dagon. Voi siete dei topi e mi fate delle emorroide. Perché? Perché a me va così, perché mi diverto. E loro danno queste emorroidi d'oro. Io avrei voluto essere lì per vedere la faccia dell'artigiano, che schifo, che dopo mesi non ha più mangiato carne per dei mesi dal trauma. Che meraviglia, che meraviglia. Però lasciano stare e l'arca rimane lì. E poi da notare una cosa, quando finisce il tempo di Eli, Israele finalmente ha il suo primo re, che era chi? Il re Saul, giusto? Il re Saul regna per tantissimi anni. Hai mai letto un passaggio dove Saul dice, no, dov'è l'arca di Dio? Dov'è l'arca dell'alleanza, l'arca del patto di Mosè, che dentro c'ha il bastone di Aarone? Cioè ragazzi, se non fosse solo per il valore spirituale di quell'arca, ma era un'arca di oro puro, un'arca tutta ricoperta d'oro, con un tappo d'oro, e dentro c'era ancora intatta la manna caduta dal cielo, il bastone di Aarone, non solo, le tavole della legge di Mosè. Immagina quanto vale un oggetto del genere, e nessuno si è occupato durante tutto il regno di Saul di andare a cercare quest'arca, proprio non c'è scritto da nessuna parte. Ma quando Saul poi muore, entra in mezzo Davide che cosa fa? Lui finisce le guerre. La Bibbia dice che quando erano finiti i tempi della guerra, dove Davide aveva vinto tutti i suoi nemici, c'era pace nel paese, tutte le guerre di assestamento per prendere possesso di tutta la terra che Dio ha promesso a Israele. Dopo di questo, quando Davide ha detto ok, abbiamo finito, adesso la domanda è dov'è l'arca di Dio? Da notare una cosa, Davide ha pensato all'arca dopo aver vinto la guerra,
perché a lui non interessava portare l'arca come gli altri per vincere le guerre. Lui ha vinto le guerre perché diceva la presenza di Dio è qui, è in me, e quindi anche se non c'è l'arca, lui è con me perché mi ama. Il mio rapporto è verso un padre, non verso un oggetto. Quindi il Signore mi ha liberato dalle mani di tutti i miei nemici, ma io quell'arca la rivoglio indietro. E Davide parte in questa fase qua. Era abissale la differenza tra il cuore di Davide e quello di Saulo, né? E quindi lui va e prende quest'arca, e quando lui torna impazzito. Vi ricordate Davide ballando nudo, una scena orrenda, non tanto contro le emorroidi di quelli là, ma era comunque brutta da vedere, e Davide che danzava. A un certo punto lui mette quest'arca, perché? Perché non ci ha pensato prima. Cioè lui voleva talmente tanto che quest'arca tornasse a casa, perché non è l'arca che torna, è l'arca della presenza del mio Signore. Da quell'arca Dio ha parlato a Mosè, cioè la sua voce esce dal mezzo ai cherubini. Abbiamo visto questo qua quando abbiamo studiato il tabernacolo. E quindi Davide arriva, è tornata, e poi dice: adesso dove la metto? Sai quelle cose quando ti chiama il parente che non vedi da anni, dai vengo a visitarti, dai che bello che vieni, non ti vedo da anni, e tua moglie ti guarda dopo: ma dove la mettiamo? Mo facciamo qua un po' di spazio, mettiamo nel divano. Come fa? Sai che la moglie pensa sempre a queste cose. Il marito fa la festa, la moglie pensa a cosa mangeremo, cosa beremo, come farà, come il tavolo di qua e di là, no? Ogni tanto faccio queste cose, mia moglie mi fa avvertirmi prima, no? E dice: è perché l'allegria di avere quella persona che vieni è più grande del pensare di dove dormirà. Ma chi si interessa? L'importante è stare insieme, perché l'uomo ragiona così, l'importante è il fatto. Ma la moglie dice: sì creatura, ma lui deve dormire a un certo punto, capito? E io non metterò sul divano, né? Insomma, questa è la storia. Quando Davide arriva, quest'arca torna, e lui mette quest'arca così, improvvisa un coso, mette 4 pali, una tenda e l'arca sotto. Una tenda, non era manco di plastica. Se pioveva cadeva sotto, perché bagnava, scendeva. Ma lui non era impazzito. Poi fa una festa che dura giorni, distribuisce del cibo agli abitanti, e lui dà un ordine ai leviti: non chiederemo nulla al Signore. Quest'oggi noi non chiederemo nulla al Signore. E pensate questo, noi cantiamo anche la canzoncina, né? Voglio la tua presenza, oggi io non ti chiedo nulla. È da lì che esce questo. Non chiediamo niente, non chiedo a lui vittoria, non chiedo a lui ricchezze, non chiedo niente a lui, perché voglio solo stare col mio Padre, voglio solo stare alla presenza del mio Dio, né? E quindi quando noi arriviamo alla parte lì, di quel passaggio in Atti, Dio sta dicendo: arriverà il tempo che io tornerò e ricostruirò le rovine della tenda di Davide. E tu dici: quale rovine? Se non c'erano costruzioni, era solo un'arca in mezzo a 4 pali e una tenda, cosa vuole ricostruire Dio? Quel sentimento, perché quello che era in rovina non era il Tempio, era l'adorazione. Era l'adorazione della gente che ha iniziato a usare Dio per i propri scopi, non più per adorarlo per il Padre buono che Lui è. Ha iniziato a venire a cercare Dio per ottenere delle cose. Sono le famose sorelle dami, avete presente? E quindi quello che Dio voleva non era più il Tempio, perché tanto quando Gesù muore, Lui strappa il velo. Lui sta dicendo: non vogliamo più questo. Infatti Gesù dice del Tempio di Esdra: di questo Tempio non rimarrà pietra sopra pietra, perché Dio non vuole più questo. Dio vuole che tu abbia accesso diretto alla sua presenza. E qua quando vai a vedere in Atti 7,48, mentre Stefano stava predicando, lui ha detto che Dio non abita più in templi fatti della mano d'uomo. Dio non abita più lì, né? E quindi vuol dire che quello che Dio vuole non è ricostruire il Tempio, ma è ricostruire il Tempio dove? In noi, dove Dio e lo Spirito Santo abitano oggi. C'è un sacco di gente purtroppo che oggi ancora vengono in chiesa ad aspettare cosa Dio può fare per noi. E questo è tristissimo. Noi vogliamo cambiare la storia religiosa di questa nazione, e il primo cambiamento che deve succedere non è il risveglio in Italia, perché noi parliamo troppo del risveglio in Italia, aspettiamo il risveglio in Italia, venga il risveglio. Noi dobbiamo dire: Signore, risveglia me per primo.
Fa che il mio cuore voglia solo la tua presenza e non ti chieda nulla, né? Credo un paio di anni fa, se non mi ricordo male, credo neanche questo, magari l'anno scorso, non mi ricordo più, c'è stato un momento nella mia vita dove mi sono trovato con quasi 30 anni di ministero e ho pensato, Signore, io non ho più quella grinta di una volta, non ho più quella stessa fame pazza, che io sono disposto a morire per Cristo, ma mi manca, cioè ho il fuoco in me che vuole il tuo regno, ma non è abbastanza. Magari mi sto abituando al ministero, mi sto abituando alla chiesa, mi sto abituando alla vita cristiana. Io non voglio fare il predicatore che dice agli altri quello che non fa. E ho detto, Signore, risvegliami di nuovo. E il risveglio personale è qualcosa di molto importante. È quel momento dove tu dici, Signore, svegliami, risvegliami, perché ero sveglio ma mi trovo a dormire, fammi vedere. Ed è stata una cosa incredibile, perché il risveglio non è una magia che Dio manda dall'alto e ti cade in testa. È quel momento dove ti fermi e dici, Signore, c'è qualcosa in me che deve cambiare, c'è qualcosa in me che deve migliorare, io voglio migliorare. E tu cominci ad agire, perché Dio disse, la terra produca i suoi frutti, e la terra l'ha fatto. Dio ha detto, voi Israele darete i vostri doni, il vostro oro, argento, pietra, e voi costruirete la mia casa. E quindi ho detto, Signore, risvegliami, ma ho iniziato a agire da sveglio. Ho iniziato a cambiare il mio modo. Ogni volta che mi veniva una cosa, c'è da fare questa cosa in chiesa, mi veniva, invece no, dai, cosa c'è? Infatti ho cambiato atteggiamento. Il mio pastore mi chiama, devi fare questo. Ok. Io ho smesso di pensare al come. Oddio, aspetta, devo chiamare questo, devo fare. No, io dico ok e penso dopo. Ci penso dopo. Come lo farò? Non lo so, ma lo farò. O morirò provando. Amen. E quindi oggi noi sappiamo che Dio non abita più in case fatte da uomo, da mano d'uomo, ok? E Dio non ha detto che la casa fatta dall'uomo era brutta. Perché? Perché è stato lo stesso Davide un giorno a guardare la tenda e dire, io abito in un palazzo di cedro mentre la presenza del mio Signore è sotto una tenda. Non è giusto. Ed è lì che Davide decide di costruire il tempio per Dio. A Dio dispiace la cosa? Neanche un po'. Solo che Dio dice, tu non costruirai la mia casa. Perché? Perché la tua mano è piena di sangue, ma il tuo figlio dopo di te sì. E Dio ha benedetto il tempio di Salomone. Dio non sta dicendo, io voglio abbattere il tempio. Quello che Dio sta dicendo è, io voglio abbattere la freddezza di quelli che vengono nel tempio. Voglio abbattere la mancanza di rispetto e di riverenza di quelli che vengono nel mio tempio. Perché? Perché quando volete solo la mia presenza e non chiederete nulla, io vi darò ogni cosa. Ogni persona che ha tutto da Dio non ha chiesto niente, ha soltanto fatto la volontà di Dio. Questo è importante. Gesù ha detto, sai che sono coloro che mi amano, quelli che osservano le mie parole, questi mi amano. Un mio amico mi ha raccontato questa storia, diceva che quando lui era piccolo, ogni volta nel compleanno di suo papà, loro piccoli, andavano, papà, che cosa vuoi come regalo? Che poi il regalo è relativo, perché sai che i bambini prendono proprio i soldi del padre per comprare regalo al padre, no? Ma nella loro purezza di dare il regalino al padre non vogliono capire chi ha pagato. Io ti sto dando io questa cosa qua, no? E lui diceva, mio padre rispondeva sempre allo stesso modo, io non voglio regali da voi, il regalo che voglio da voi è che mi obbediate. Amen. E lui ha pensato, ma papà, ma i regalini sono belli. E lui, tu mi capirai quando sarai grande. E lui raccontava questa storia dicendo, non solo ho capito il desiderio del mio padre di avere dei figli obbedienti, ma ho compreso anche il cuore di Dio, quando Gesù ha detto, chi mi ama è colui che osserva la mia parola. Amen. Quando noi manchiamo di osservare la parola di Dio, noi stiamo di nuovo trattando la sua chiesa come un talismano. Stiamo portando l'arca del patto davanti alla battaglia, non perché l'arca è la presenza di Dio, ma perché ci fa vincere la guerra. Amen. C'è tanta gente che arriva in chiesa chiedendo, cosa potete fare per me?
Ma c'è tanta gente anche che sta arrivando in chiesa e comincia a risvegliarsi e dire: Signore, che cosa posso fare io per te, per la tua casa? Ah, pastore, ma Stefano ha detto, no, pastore Stefano, quello della Bibbia, lui ha detto, ma Dio non abita più in case di pietra, che è quello che cercano di dire oggi. Sai, non c'è più bisogno di chiesa, facciamo la chiesa in casa, non serve più i pastori. Ragazzi, dai, chi ha accettato Gesù qua in una chiesa? Alza la mano. Tutti quanti, chi è? Non rimanga con la mano abbassata. E gli altri dove eravate? In un life, che è sempre la chiesa, né? Chi ha studiato la Bibbia in chiesa? Scuola biblica. Chi ha servito la chiesa? Chi ha dovuto perdonare qualcuno in chiesa? Chi ha dovuto essere perdonato da qualcuno in chiesa? Tenete conto che la mia mano è alzata tutto il tempo, quindi non sono migliore di voi, neanche lo pretendo. Perché la Chiesa è meravigliosa, la Chiesa è dove noi possiamo, è il primo luogo in assoluto dove noi possiamo mettere in pratica tutti i principi della Bibbia. E a volte noi diciamo: hai mai sentito quella frase ridicola che dicono spesso? Manco nel mondo si vedono queste cose. Hai mai sentito questo? Di quel fratello benedetto o quella sorella meravigliosa che mette la tua fede alla prova e fa di quelle cose pazzesche e tu dici: manco nel mondo. Una volta una signora è arrivata a Milano con suo marito, con una faccia un po' stanca, ci credo, e lei: guarda pastore, è venuto in chiesa per la prima volta, sono 4 anni che dico a lui di venire in chiesa, lui non è mai venuto in chiesa, allora dillo anche tu. Io lo guardo e faccio: io ti chiedo perdono in nome di tutta la Sabbath Church, noi non siamo così. Ma come, pastore? Dico: figlia, se tu sei così, questo qua che cosa pensa? Se lei è così e va in chiesa, quando arrivo lì ne troverò altre 50 come lei, io vado fuori dalla chiesa, mi impicco alla porta della chiesa e mi faccio fuori, perché... Quindi noi non siamo così, perdonaci, ma noi non siamo così. E lui rideva: sì, lo so, la conosco. Ho detto: l'hai sposata. Né? Che meraviglia. Perché dicevo questo? Non mi ricordo più. Ah sì, neanche nel mondo, no? Come il mondo risolve i suoi problemi? Tu lavori per un'azienda, manchi di rispetto al tuo capo, parli male al tuo capo, lui ti licenzia, problema risolto. Tu frequenti un gruppo di amici che tu parli male di tutti quanti, agisci male con tutti quanti, prima o poi loro ti buttano fuori dal gruppo, tutti tagliano relazioni con te, problema risolto. Perché il mondo risolve i problemi buttando via la gente. Il problema della Chiesa è che quel fratello meraviglioso, quella sorella che quando morirà avrà bisogno di 2 bare, una per la lingua, una per il corpo, alleluia, Maranata, né? Il problema è che a volte non sappiamo come, ma Gesù li ama da morire. È per quello che vedrai in chiesa quello che non c'è nel mondo, perché se il malato non può venire all'ospedale, chi lo curerà? Allora è importante che tu faccia quello che ho detto prima: ammetti chi sei. Io sono un grandissimo rompiscatole, reclamo di tutto, non mi sta mai bene nulla, ma guarda caso non ti vedo mai ad aiutare a fare le cose con quello, solo giudichi da seduto. Hai presente quelli che fanno i vecchietti da cantiere? Sai i vecchietti da cantiere? Sai che a Milano è pieno, non so anche qui? Non puoi vedere un cantierino in pace con 4-5 vecchietti, quella cosa lì no, quella cosa là no, la gru è messa troppo di là, qua non ce la fate. Io prendo in giro la mia zia perché dico a lei: tu sembri quei vecchietti da cantiere, no? Allora durante la pandemia, siccome lei era da sola a casa, di fianco a casa nostra, ogni tanto la salutavano, un giorno gli mando una foto, ho detto: scoperto il modo di fare smart work ai vecchietti da cantiere. C'era uno seduto su una sedia con vari schermi così, con tutti i cantieri di Milano, e lui lì a smart work, a guardare i cantieri dallo schermo, né? E quindi quando noi veniamo in chiesa, che noi ci confrontiamo nella chiesa, la chiesa ci dà l'opportunità di perdonare, di essere perdonati, di amare, di donare,
di essere presenti, di servire Dio. E quindi questo discorso che non serve più la Chiesa non esiste, perché grazie alla Chiesa noi siamo stati curati e siamo cresciuti. Tu non sei la stessa persona che si è convertita anni fa. Spero che qualcosa sia cambiato in te nel frattempo, né? Ma non è tutto, noi possiamo andare oltre, noi possiamo crescere ancora. Ah, ma io ho già 70 anni, che se ne frega? Perché 70 sei morto? No, 70 anni non è malattia, anzi la tua testa funziona, usala. A Catania è arrivata una signora una volta commovente, lei è arrivata da me piangendo, che succede figlia? E lei, ho 79 anni, mi sono convertita quest'anno, mi dispiace, non ho mai servito Dio, adesso non posso più farlo. Ma perché non puoi più farlo? Ho 80 anni fra poco. Ma sei morta, no? Ma non ho più la forza. Tu hai la bocca però, tu sai parlare. E lei si prega per noi. La Bibbia è piena di esempi di signore che andavano nel tempio tutto il giorno a pregare e a servire Dio con preghiere e digiuni. Prega per noi. Lei oggi è il capo dell'intercessione, fa paura la vecchietta. La vecchietta è diventata, capisci? Quella vecchietta lì apre gli occhi alla mattina e il diavolo fa, Dio, e sveglia. Capito? C'è sempre qualcosa che puoi fare, ma tutto quello che fai, che sia fatto per dire grazie Dio. È per quello che io penso, c'è gente, l'artista cristiano X, il cantante X, il famosone di turno. Non è peccato essere famosi, non è peccato, ma questa è la tua vita? Il ministero non è una carriera. C'è gente che brama un titolino, sai? Il titolino senza il cuore serve solo a mandarti all'inferno, se vuoi sapere, perché è pericoloso questo. Se io sono diventato pastore e trattassi la Chiesa come qualsiasi cosa, la Bibbia dice che c'è un giudizio su quelli che, tornando il padrone, li trova a battere i servi, a fare casini, perché tu pagherai. E quindi prendere in mano un titolino vuol dire prendere in mano una responsabilità assurda. Per quello che la Bibbia dice, onora i tuoi pastori, onora i tuoi conduttori. Perché? Perché io chiederò conto a loro, non solo della loro vita, ma anche della tua. È un peso che la gente non vuole portare. Il giorno dopo che sono stato unto pastore, io ho fatto un sogno così. E io ho detto, oh Dio, io non mi presenterò più davanti a te solo per me, ma anche per gli altri. Capisci? L'inferno esiste e c'è gente che non vuole sentire, la gente vuole sentire parlare di benedizioni, di questo, la benedizione del Signore, è bellissimo, né? Ma se tu credi nella Bibbia, tu avrai tutto quello che la Bibbia promette, nel bene e nel male. La Bibbia dice, maledetto l'uomo che dà al Signore una bestia difettosa, mentre ha nel suo gregge un animale sano. Amen? Vuol dire, se tu mi dai il peggio di te, non pensare che mi fa piacere, io vomiterò quella roba, né? Ma noi come Chiesa cosa stiamo facendo? E voi siete bravi in questo, perché io so che questa Chiesa è sveglia, io vi vedo nella lode, nell'adorazione, voi siete una Chiesa calda, e quindi sto buttando parole al vento oggi e spero che questa sia la predica più inutile della vostra vita, vuol dire che siete a posto, né? Ma dobbiamo essere così intenzionalmente, sai perché? Perché piove sul giusto e sull'ingiusto. Ci sono dei giorni dove tu stai benone, sei grato a Dio e adori. E quando non starai benone? E quando sarai arrabbiato? E quando vi avranno traditi? E quando litigherai con qualcuno? Quando il pastore ti riprenderà per qualcosa? Tu devi avere la capacità di dire, nonostante le difficoltà, io comunque servirò e adorerò il mio Signore. Amen? Quindi quello che Dio sta dicendo in questo passaggio di Atti è che Lui non voleva restaurare la tenda di Davide, Lui voleva restaurare in noi, nella casa di Dio che siamo noi, quella riverenza, quell'amore. Davide era quello che nel Salmo 27 dichiarava, una cosa sola ti chiedo Signore, di stare nella tua casa per tutti i miei giorni, di adorare te, di stare con te. Cioè Davide era affascinato da Dio, era innamorato da Dio e lui voleva solo la presenza del Signore, e perché lui cercava la presenza del Signore è stato il più grande re della storia di Israele, è stato il padre di Gesù. Il padre di Gesù. Io ho una predica
prima o poi la farò qua quando capita, si chiama Costruirò la tua casa, dove io spiego esattamente il giorno in cui Dio ha deciso di mettere Gesù nella casa di Davide, ok? Ed è esattamente dovuto al suo cuore, a quello che lui voleva verso la casa di Dio. Ma quello che Dio vuole restaurare è l'adorazione nel nostro cuore. Amen? Allora, è vero che le pareti della chiesa non sono la chiesa, noi siamo la chiesa, ma immagina che dentro di ognuno di noi c'è un'arca dell'alleanza, c'è il posto che trasporta la presenza di Dio insieme a noi. E quell'arca dell'alleanza esce di casa e da varie case a Gela e tutto d'intorno, varie arche dell'alleanza escono di casa e cominciano a avviarsi verso il Tempio. Il Tempio è vuoto, senza di te. Però in questo luogo a un certo punto entra un'arca, 2, 3, la presenza di Dio comincia a arrivare. Noi pensiamo a volte in modo sbagliato, con quella persona, che presenza di Dio. Non è vero questo. Magari ieri al concerto, che bello, io vedevo nelle chat oggi la gente che diceva, sento ancora la presenza di Dio. Dio non era qua per me. Capisci? Una volta io sono andato a un evento e c'era questo, più di 20 anni fa, c'era questo cantante famoso, talmente conosciuto, e noi cantavamo tutte le sue musiche, molto famoso, e lui costantemente tradiva la moglie, costantemente, e la moglie lo sapeva, ma siccome lui era molto ricco, a lei andava bene avere i soldi e un marito che la tradiva, quindi tanti auguri a te. Ma a un certo punto io dico, ma come fa? Ero di fianco a questo pastore che non aveva neanche i denti, era un paese povero, lontano in Africa, né? Ero lì con questo pastore senza denti e dicevo, ma come fa Dio a benedire gli eventi di questo tipo? Noi cantiamo i suoi pezzi, adoriamo, piangiamo, c'è una presenza di Dio pazzesca nei suoi eventi, e nonostante quello che fa, come fa Dio a manifestarsi così attraverso di lui? E questo pastore mi guarda così schifato e fa, perché tu non conosci il Dio della Bibbia. Io, talmente santo, giusto io, me, né? Perché Dio non ha un impegno né con me, né con te, né con nessuno. Dio ha un impegno soltanto con se stesso, e la Bibbia dice che ovunque 2 o più sono riuniti nel suo nome, Lui è lì in mezzo a loro. Quindi lui, l'artista, crede che quella presenza è per via di Lui, ma quella presenza lì è nonostante Lui. È per voi che Dio si manifesta, non per noi. Amen. Dio si è manifestato qua ieri perché voi lo stavate cercando. C'è stata presenza di Dio qua perché voi la cercavate, non io. Io sono venuto da Milano a fare un concerto, una serata di adorazione. Ho solo badato al mio cuore di arrivare qua e non darvi un concerto, ma darvi un tempo di adorazione, perché io sono un adoratore e quindi non accetto di venire qua a fare il concertino. Ma Dio non era qua per nessuno di noi, Dio era qua per voi. E siccome io so dove era il mio cuore ieri sera, io posso dire che Dio era qua anche per me, ma ugualmente per ognuno di voi. Sono solo un chitarrista, né? Quando predico sono solo un pappagallo, quello che dico c'è scritto lì. Non sono pensieri miei, non sono così intelligente, né? Ma la Bibbia sì, perché la Bibbia dice che Gesù è la sapienza di Dio. La saggezza di Dio è nella Bibbia. Se tu predichi la Bibbia, sembri saggio. No, sei scemo un pochino anche, né? Non tu, io. guardavo lui mentre lo dicevo e okay. Allora, no, parlava di me. Amen, Chiesa. Noi vogliamo, sai che cosa? Perché sto dicendo questo? Abbiamo concluso. Io ho detto questo per un motivo molto semplice. Quando noi impareremo a portare nel nostro cuore l'arca dell'alleanza del patto che Dio ha con noi, quando noi la rispetteremo questa alleanza con tutto il nostro cuore, quando questa obbedienza alla presenza genererà in noi una voglia di servire, di essere seri, di essere d'esempio, di portare insieme a noi ovunque andiamo la presenza di Dio, questa Chiesa cambierà la storia in Sicilia. Amen. Perché Dio non ha bisogno di noi per fare le cose. Come quel padre che diceva, io non voglio regali da parte tua, voglio solo obbedienza. Quando noi inizieremo a obbedire davvero il Signore, ma obbedire il Signore non vuol dire solo fare quello che il Dio che non vede
ti chiede, o la Bibbia, vuol dire anche sottometterti, rispettare il tuo pastore, essere una persona degna nella tua chiesa, essere uno che non sbotta per qualsiasi cosa, che non te la prendi per qualsiasi cosa. Io quando ho qualcosa da dire alle persone che non vanno, lo dico, non c'è nessun problema, lo dico. Perché? Perché è il mio lavoro. Un pastore con bocca chiusa non sta facendo il suo lavoro, e molte volte il tuo pastore ti dirà cose che a te non piacerà, ma non deve piacerti. Chi è madre qua? Quando corregge il tuo figlio lui muore delle risate? Ma ti odia? No, non ti odia, ti odia? No, non ti odia. Spero di no. Perché il figlio deve essere educato. Un padre che non corregge i vostri figli, la Bibbia lo chiama cosa? Bastardo. Un figlio che non è corretto dal padre è bastardo. Siccome voi non lo siete, voi siete figli dell'Altissimo, lui vi correggerà. Ma non fermatevi lì. Dio non è un boia. Lui ti benedirà, lui ti coccolerà, lui ti salverà, lui ti guarirà, lui cambierà il tuo cuore, lui provvederà per te, lui ti aiuterà anche a trovare lavoro se non ce l'hai. Ma tutto questo non è il motivo per il quale lo cerchiamo. Questa è la conseguenza della sua presenza in noi. Capito? È molto semplice. È che a volte noi prendiamo la parola di Dio come un mazzo di carte e la mischiamo tutte. No, c'è un ordine, tu ubbidisci, il resto fa Dio. Anche nella Chiesa la Bibbia dice uno semina e uno raccoglie, ma chi fa crescere è Dio. E se Dio non fa crescere, invano lavorerà il seminatore e il raccoglitore. Perché io ti ho detto di seminare, tu mi hai ubbidito, io farò crescere. E quando farò crescere, tu raccoglitore mi ubbidirai e raccoglierai quello che io ho fatto. Ma quando perché faccio io crescere? Perché tu non dica ho seminato bene e tu non dica ho raccolto bene, perché se non fosse per me non ce l'avate niente. Amen? È per insegnare all'uomo che Dio è meraviglioso, ma Dio non condivide la sua gloria con nessun uomo. E ogni vittoria che abbiamo nella nostra vita dobbiamo erigere un altare e dire: il Signore degli eserciti mi ha dato la vittoria. Amen? Alziamoci. Greg, Steph, facciamo ah sì, gli strumenti secondari, batterie e basso. Qual è la mia priorità? Butta là un tech. Abbassiamo un po' le luci un attimo. Prendi un tempo alla presenza di Dio. Io ti sto aspettando qui. Ti prego. Ciò che fai sempre in me. Il mio cuore è aperto per te. Ti prego, vieni e riempi questo luogo. Ti dono tutto quello che io sono e ciò che un giorno io sarò. Voglio la tua presenza. Oggi io non ti chiedo nulla. Voglio alzare la mia e dirti che la tua grazia già mi basta.
Ho già chiuso la porta, puoi venire. Ti aspetto perché tu faccia ancora ciò che fai sempre in me. Il mio cuore è aperto per te. Ti prego, vieni e riempi questo luogo. Ti dono tutto quello che io sono e ciò che un giorno io sarò. Tu mi trasformerai, Signore. Voglio la tua presenza. Oggi io non ti chiedo nulla. Voglio alzare la mia voce e dirti che la tua grazia già mi basta. Alzare la mia voce e dirti che la tua grazia già mi basta. Penso che c'è grazia di Dio oggi in questo luogo. E proprio molte volte il nostro carattere ci impedisce proprio di raggiungere questa
questo livello di risveglio, questo livello che noi bramiamo di essere. Io penso che ognuno di noi ha un cuore meraviglioso, non metto in dubbio questo, ma molte volte noi soffriamo. Io sentivo questo mentre cantavo, che alcune persone sanno che hanno bisogno in alcun'area della vita, non è che fai schifo, non c'entra questo. Il Padre vuole darti l'opportunità oggi di dire: papà, risvegliami, c'è quel lato del mio carattere che non piace neanche a me, magari me la prendo per qualsiasi cosa, rimango male, litigo, mi arrabbio, non voglio, sono pigro, manco, mento, tante cose, ma io voglio cambiare per te. Io penso che in questo momento c'è grazia di Dio in questa chiesa, c'è grazia per coloro che diranno: sì Signore, risvegliami, aiutami Spirito Santo. Gesù Cristo ha detto: io vado dal Padre ma vi lascerò lo Spirito Santo che vi ricorderà ogni cosa. E dice: Spirito Santo, mostrami, parlami, e ogni volta che mi verrà ancora il resti del mio vecchio carattere, io lo metterò dentro e dirò: stai fermo lì, perché qua comanda il mio spirito e il mio spirito è sottomesso al Signore. Davide ha dichiarato: anima mia loda il Signore, adora il Signore. Perché Davide ha dovuto comandare la sua anima di adorare Dio se lui era l'uomo secondo il cuore di Dio? Perché l'anima è quell'atto della nostra intelligenza, la nostra testa cocciuta che tante volte non vuole fare quello che Dio dice. Ma Davide nello spirito dice: anima mia adora il Signore, sottomettiti allo spirito, perché io sono risvegliato dentro. E se tu vuoi fare questa preghiera oggi in sincerità con il Padre, vieni qua davanti, e io sento che c'è grazia di Dio oggi, non c'è giudizio, e nessuno sta dicendo che sei un peccatore, che niente di questo. Vieni qua solo a dire: Signore, io voglio ancora di più, voglio crescere di più, voglio migliorare di più. Alleluia. Non avere vergogna. Vergogna è rubare, mentire, ingannare, dire il falso, tradire. Vergogna è non obbedire Dio. Venire a dire: Signore, è proprio così, immaginavo proprio, perché mi metto anch'io in mezzo a voi, perché mentre predico mi vengono in mente un sacco di cose mie che devo cambiare. Proprio siamo insieme, siamo sulla stessa barca, ragazzi. Però Dio, quello che Dio vuole da noi è che noi ci togliamo le maschere, noi smettiamo di far sembrare agli altri che siamo perfetti. Noi non lo siamo e Dio lo sa, ma questo non ha mai cambiato l'amore di Dio verso di noi. E io credo oggi con il mio cuore, credo davvero che lo Spirito Santo sta riversando grazia sulla vostra vita e sta dicendo: prendi una decisione oggi e io ti aiuterò. Muovi con le tue gambe, inizia a fare i tuoi primi passi. Se tu mentivi, smettilo. Ogni volta che ti verrà, chiudi la bocca, chiedi perdono, riprovaci ancora. È come uno che sta smettendo di fumare. Chi è già stato fumatore qua sa che quante volte ci hai provato a smettere prima di riuscire. Quante volte io sono stato così. Nel 98 fumavo come un cammino. Io fumavo, ci riesci a immaginare? Io con la sigaretta in mano. Assurdo, né? E fumavo, e ho provato la prima volta, è durato un giorno, e dopo è durato un giorno ancora. E questa cosa e poi 2 giorni, no, sono stato quello di un giorno per un mese, e non sentivo giudizio da parte di Dio. Dicevo: vai ancora, un altro giorno, un'altra prova. E ho fatto 2 giorni, ho fatto 3 giorni, sono ricaduto, 1 settimana, ci ho messo 6 mesi lottando con questa disgrazia. E d'un tratto avevo smesso di fumare per 2 settimane e poi boom, caduto di nuovo. Ma scemo! E Dio: no, vai ancora. Finché una volta io sono riuscito, dopo un mese senza fumare, e io ho detto: Signore, non potevi far sparire da me la voglia di fumare? È la domanda che tanti di noi facciamo a Dio a volte. Non potevi farlo tu per me? No, perché questa lotta serve a te affinché tu ti ricordi
quanto ti è costato cambiare. E una persona che paga un prezzo per il cambiamento non torna indietro per niente. Capisci? Cade di nuovo chi riceve le cose così. E Dio vuole che tu prenda una decisione. Se una persona che ti arrabbi per qualsiasi cosa, sicuramente in mezzo a noi ci sono, io ero uno di questi, ma molti anni fa. Allora il giorno che ti arrabbierai, pensa, ok, avrò ragione o meno, non interessa, io non voglio più essere così. Mordi la lingua, stai in silenzio, educa la tua anima. No. Se tu hai una cosa da dire a qualcuno mentre sei arrabbiato, non dire, chiamalo domani. Io mi ricordo quando a volte mi facevano arrabbiare, scrivevo di quei messaggi così, ma dicendo due ma ben dette, lo mandavo al pastore Punto e lui rideva, chi è la vittima? Pinco Palino. E lui mi rispondeva, è tutto vero quello che tu hai scritto, ma andrà contro di te. Togli questo. Mi manda un messaggio corto così e io giro quello alla persona, E non pensare, sapete quante volte ho raccolto il pastore Punto con i cucchiaini? Perché noi siamo pastori gli uni degli altri, capisci? Un giorno andrà bene a te, un giorno andrà bene a me. È per quello che la Bibbia ci mette insieme come Chiesa, perché ci sarà sempre uno forte a dare una mano a quello che è debole, amen? Questa è la bellezza della casa di Dio. Allora, chiudi i tuoi occhi un attimo e ricevi questa sera, questa mattina. Spirito Santo, noi veniamo davanti a te con rispetto e con la certezza del tuo amore. Tu conosci già ogni nostro difetto, tu conosci già ogni nostro peccato, ma noi siamo qua davanti al tuo altare per dire, Signore, io voglio la tua presenza, non voglio chiederti nulla, ma io voglio essere un figlio migliore per te o una figlia migliore per te. Voglio la tua presenza, Signore, voglio stare qui insieme a te per dirti che la tua grazia mi basta. Signore, spargi la tua grazia in questo momento. Spirito Santo, la Bibbia dice che l'unzione spezza il giogo, libera i prigionieri e rompe le catene. Che ogni catena di carattere, di nervosismi, di rabbia, di bugie, di tradimenti, che ogni cosa sia rotta oggi nel cuore di queste persone. Ogni persona che sia qua oggi attaccata a qualcosa al punto di mettere questa cosa al di sopra di te, Signore, che oggi noi possiamo dirti che la tua arca dell'alleanza è lì sotto la tenda e tu stai ricostruendo nel nostro cuore le rovine della tenda di Davide. E questa chiesa sarà chiamata luogo di gente integra, luogo di gente di buon carattere, luogo di gente che camminando per la città la gente vede la differenza in voi, perché Cristo in voi è speranza di gloria. Amen. La città di Gela, io voglio profetizzare che la città di Gela, nei locali, nei bar, quando entrate nei posti a bere un caffè, quando mangerete in un ristorante, le persone noteranno qualcosa di diverso in voi, perché la presenza del Signore è sotto quella tenda nel tuo cuore, perché la tenda di Davide è nel tuo cuore e Dio la vuole ricostruire. E la Bibbia dice, e i miei figli torneranno a me e mi offriranno delle offerte giuste, non per interesse, non per niente, ma solo perché Dio è degno. Ricevi il cuore della tua chiesa, Signore. E voi che siete qua sotto, anche voi che siete là nel proprio posto, prendete in mano la grazia di Dio questa mattina. Prendete in mano l'aiuto dello Spirito Santo e non giudicatevi, non giudicatevi. Invece iniziate a pensare, quello che è di fianco a me, quello che è dentro di me, quello che veglia su di me è il più grande tifoso della mia vita, perché il Signore Gesù è morto per noi sulla croce, ma non ha mai smesso di bramare il giorno in cui tu andrai a vivere con Lui in cielo per sempre. Gesù non ha smesso di amarti dopo che è morto è risorto per amarti in eterno. Solo tu puoi decidere diversamente, perché la Bibbia dice che né morte, né vita, né angeli, né demoni, né cose passate, né cose future, nulla potrà mai separarmi dall'amore di Dio in Cristo Gesù. Amen. Prendete questa promessa in mano
e andate davvero in pace, perché il Signore è con voi. Amen. Il Signore è con voi, è per voi, e tutto quello che noi faremo come Chiesa è solo frutto di adorazione. Amen. Cantiamo ancora una volta insieme. Voglio la tua presenza, oggi io non ti chiedo nulla, voglio alzare la mia voce e dirti che la tua grazia già mi basta. Io voglio la tua presenza, non ti chiedo nulla, voglio alzare la mia voce e dirti che la tua grazia già mi basta. Voglio stare qui, voglio stare qui, voglio stare qui insieme a te, qui io voglio restare, voglio stare qui, voglio stare qui insieme a te, voglio stare qui, io voglio restare. Grazie Signore, grazie a voi, grazie Gela, grazie Pastore Fiorella, Pastore Gaetano, grazie a tutti voi. È sempre bello venire a Gela, vi amo, vi voglio bene, ok? Grazie, spero di rivedervi presto. Grazie a tutti, ciao.